10, 5 secondi, 2, 1, vai, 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 50, destra 5, meno chiude suddosso, per sinistra 5, lunga chiude suddosso, in sfiora sinistra suddosso, 150 sinistri, al muretto sinistra 4, indosso dritto, per sinistra 4 chiude, in destra 4 all'albero, per sinistra 4 scendi, e attenzione, sinistra 3 più, diventa 3 meno sul ponte, 10, agli alberi, inversione destra 2 stretta, 2 stretta. Destra per sinistra piena, 20, suddosso destra 4, 10, e attenzione, destra 3 meno sporca, 50, sinistra 3 sfiora, in destra 3 chiude, sfiora, 50 sinistri molto sconnesso, a rosso, attenzione, sinistra 2 sporca, 10, sinistra 2 chiude, e al cancello, destra 2 chiude, 20, sinistri, destra piena, sfiora, cambio strada, per destra 5 chiude, in sinistra 5, in sinistra 5 chiude, e destra 5 sfiora, per accenno sinistra, al muro, sacrifica destra 3, e subito, sinistra 3 meno sali, 50, suddosso destra piena, 20, destra 5 meno chiude, suddosso, 20, agli alberi, destra 5 meno, suddosso, 50, al muro, sinistra 5 lunga, in attenzione al rosso, sinistra 3 chiude, 100 destri, suddosso, destra 5 meno, 5 meno, per dosso dritto, e attenzione al muro, sinistra per destra 3 più, non tagliare, in sinistra 3 suddosso, per attenzione, bivio, destra 3 meno, scendi, 50, scendi, sinistra 3 più, 20, alla casa, sinistra 3 meno, sfiora, sconnesso, in destra piena, dopo dosso, destra 4 più, chiude, buca, per sinistra 4 meno, chiude, alla strada, in destra e per sinistra, 50, allo specchio, destra 2, non tagliare, 20, allo specchio, destra 2 ancora, sinistra piena, 20, al muro, attenzione, sinistra 3 chiude, su terra, in destra 3 più, destra 2 più sporca, in sinistra 4 chiude, sali, 50 sinistri, alla rete, ritarda taglia, destra 3 chiude, sporca, in sinistra 3 più, non tagliare, in destra 2 non tagliare, sinistra 3 chiude, scalino, su dosso destro, 20 molto sconnesso, attenzione, rete, sinistra 2, scendi, sporca, 50, sinistra piena, 50, attenzione, al rosso, sinistra 3 più, chiude, per 100 dritti, stacca sotto il ponte, sinistra 3 angolo, per destra 3 chiude, sfiora, in sinistra piena, in destra 5 meno, è al muro, attenzione, destra 2, 50, destra 5, attenzione, alla casa, sinistra 3 più chiude, per 20, sinistra 3 chiude, suddosso, 20, sinistra 3 più, 3 più, per destra 5 meno, sali, 50 addossata, per attenzione, destra 5 meno, per sinistra piena, 100 sali, in destra 5 chiude, 4 al palo, 20, al palo, ritarda, taglia, sinistra 3 suddosso, 80, alla casa, Bibio, destra 2, scendi e chiude, 2 scendi, chiude, 50, destra 3 chiude, sul ponte, in sinistra 3 più, e al muro, destra 3 taglia, 20 sinistri, destra 3 sporca, in sinistra 3 più lunga, apre, 3 più lunga, al rosso, destra 3 meno, 3 meno, in sinistra 3 fino al dosso, 20, al muro, Bibio, sinistra 2, 2, 50, destra 5 allo specchio, in destra 3 chiude, non tagliare, sinistra 4, 10, destra 5 meno, 100 sinistri, per 100 destri, per sinistra 4, stop, 5,03, 5 secondi abbiamo tolto, ho fatto un po' di cappellate in partenza, pensavo di non aver attaccato a cosa, hai visto?